4 novembre, giornata dell'Unità Nazionale delle Forze Armate. Cerniamo di telecamera e partiamo. Onore ai caduti del Piave! Piave mormorava calmo e placido al passaggio dei primi fatti 24 maggio. L'esercito marciava per raggiungere la frontiera, per far controlli con la barriera. Tutti passarono quella notte infanti, tacere bisognava andare avanti, s'udiva il canto dalle amate sponde, sommerse neve il murmurio dell'onde, era un presagio dolce e lusinghiero, il Piave mormorò, non passa lo straniero. Con una sentita cerimonia, prima in piazza Indipendenza e poi lungo le sponde del fiume sacro alla Patria, San Donà di Piave ha celebrato questa mattina la ricorrenza del 4 novembre, data che commemora la fine della Prima Guerra Mondiale e celebra l'unità nazionale. Il 4 novembre è una giornata di riflessione e ricordo per onorare i sacrifici dei soldati italiani che hanno combattuto e perso la vita in guerra, così come per commemorare coloro che hanno contribuito alla costruzione dell'unità nazionale italiana. E anche San Donà svolse la sua parte nel grande conflitto mondiale. Il territorio infatti fu teatro di scontri violenti e sacrifici immani, una città che venne quasi completamente distrutta in seguito allo sfondamento delle linee italiane a Caporetto, dove l'esercito italiano ripiegò e si riorganizzò sul nuovo fronte lungo il corso del Piave. Nell'autunno del 1918 poi l'esercito italiano lanciò l'offensiva risolutiva contro le postazioni austro-ungariche e il 31 ottobre del 1918 la città tornò finalmente in mani italiane. Il bilancio dei lunghi mesi di combattimenti fu molto pesante, le infrastrutture cittadine risultavano infatti completamente distrutte, ma come la Fenice, dalle ceneri della distruzione ha fatto seguito alla risurrezione di una città determinata a risollevarsi, e anche per questo fu decorata con Croce al Merito di Guerra. Oggi quindi anche a San Donà si ricorda il coraggio e la determinazione del popolo nel fronteggiare le sfide della guerra e nel preservare la libertà e l'indipendenza del proprio paese.